Musica Ciao capo Mi chiamo Marcellino E sono un giovane esploratore Del reparto di Livingston Del quarto d'Altino Lei ha per caso qualcuno in famiglia che è scout? No Forse ha un familiare che è scout? No Forse un suo parente lontano che è scout? No Forse un amico di un parente lontano che è scout? No Ma come noi scout siamo infestanti E me pareva infatti Il manuale delle giovani marmotte Dice che i vecchi maleducati Che ti chiudono la porta in faccia Potrebbero avere un alterato da parte di madre Che è fatto di scout Quindi qualche scout magari lo conosce Non conosco nessuno Fatto neanche finire la frase Forse Dime Hai mai avuto un Mamma oiga mi interrompami Toi coi scouti Vede queste patacchine sbarlucicose? Ogni patacca fa un anno di scout a quarto d'Altino Come forse nota qui ne manca una Che significa che l'anno prossimo il gruppo compie 40 anni Sarà un evento grandioso Faremo strani segni con le mani Ombre cinesi e ruggiremo Sarà un momento magico Ci sono tanti vecchi scout Tutto il paese è invitato E ti vuoi che vengano anche a me? Sì Così fa compagnia e magari balla con le vecchie guide Hai mai sentito parlare De cade i fiori? Cade i fiori? Come no? C'è un gruppo del maschi C'è un gruppo di gente sveia Ma che nessun li c'ha mai a festeggiare 40 anni Non vi chiederia di fare i camerieri Ma non spetta altro che essere invitai Io? Io? Lo farò io? Non so C'è duri da convincere Di solito C'è un gruppo di convincere Solo battendo tre volte le mani Scommette che riuscirò a trovarli? Guarda Giocava Soppa strada Ho capito Ho capito Le trovo io le persone da invitare Ragazzi Ragazzi Dai venite Ecco Auguri Noi